Cazzo è andato sto figlio di merda, fan tuo Sei una merda o no? Aspetta, aspetta, io lo trovo Aspetta, adesso Cazzo è andato E io non ci sono mai sentito i caricatori, sono un gato Cazzo è un bezzo Sei una merda, te l'ho detto Tu sei un knob Attenzione abbiamo perso l'obiettivo Io sto già giocando Oh no, devi comprare un bell'auricolare Perché? Ogni tanto ti sento a pezzi Cazzo è caduto l'iPhone Ok, la prima morte è in diretta Sei morto No, è Si è caduto l'iPhone Non è per quello Sta laggando A me no Bastardo Sai, perché io non mai ho capito che se lagga ancora io lo spacco tutto Questa è su qui Eeeh Ma l'hai letta a casa E' solo Oh, mi è sparato Il cane Non so Se non capisco, le cazze di miei C'è chi non potete spostare Merda Mi hanno rotto la copertura No, io ancora per arrivare Oh, è sotto Merda Merda Oh, c'è chiacchino Mi ha fatto fuori Eh, sono sotto Bastardo Certo, con l'M45 M45 Ehi, cosa ti ha fatto? Uno, due Vabbè Eh, tu, tre, due Ok, a me il mio rapporto è meno decente, cazzo Sto nel vantaggio Certo, certo Che bello è fatto, dal commento Cazzo C'è un placato Sta scendendo ora Sta venendo dietro Muore bastardo Ah, il dietro Ah, ci l'hai visto Sì, sì, l'ho fatto fuori Dietro io Vai, lo manzate Ecco, ti sento io lì Spara, lo sparano, cazzo, cazzo Oh, cosa cazzo? Ho fatto fuori il cecchino Arrivo, arrivo Voglio punti Voglio punti Merda No, via, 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 via Sto Io scappo No, l'ho visto il giro di caramota con l'attrezzo di paratore Sei una merda Sei una merda Sono a 3-2 E sono a 4-4 Eccellenza No, non voglio di spuggere queste merda E io No, non ho un esploso Fanculo Ma quanto stiamo? Stiamo facendo schifo Ma perché noi finiamo sempre nella squadra che sta perdendo? Aspetta, ho fatto prendone i miei Perché finiamo sempre nella... Ma perché stiamo andando su là dove? Sei una merda Basta Dove cazzo sto io? Siete sempre pezzoli Oh, stiamo muorendo da... Guarda, mentre le tue cessioni Mi possono andare a casa Sì, ma non può essere Noi entriamo sempre perdendo Guarda, ma stai giusto sull'aereo Dai qua Guarda, se ne scappa Vieni qua, fa un dato Vieni qua Vieni qua, è bravo, Gesù Oh, merda No, sono un pezzo e voglio... No, no, no Che pazza Giusto Hai fatto uccidere pure me Che no, poi diventi Tu si vuole a finirlo stare No, no, è per stare dietro a te che muoio No, no, no No, non mi nocchierai stavolta Ai cazzo Non farlo, non farlo Eh cazzo, carica Abbiamo perso come i cani Sììììììì Dai hai fatto non ci sia una più Di me sia una merda Sììììì A me Mina M15 sbloccata Ancora Aspetta No, non lo so Dove lo vedo? Viene su statistiche Eh, sono su statistiche poi Eh, zero, non c'è Ah, vabbè, con quest'arma forse Allora, io per adesso fermo il video qua Va bene? Mi senti? Sì, sento Ok, ti ho detto che per adesso fermo il video qua E facciamo, e continuiamo Così vediamo poi com'è venuto Ah, va bene